Previsioni meteo per domenica 6 dicembre. Al nord, cieli grigi sulla Valpadana e litorale Ligure per la presenza di nubi basse anche estese e persistenti, soleggiato sulle Alpi con al più qualche lube di passaggio. Al centro permangono condizioni di variabilità, nubi basse meno concentrate soprattutto sulla Toscana e Vallateumbre, altrove maggiori spazi soleggiati. Al sud alta pressione e bel tempo prevalente, pur in un contesto di blanda variabilità legata ad un po' di nubi basse concentrate sul ritollare campano e dalla sera sulla Sicilia. Venti deboli, mari poco mossi, temperature stazionarie.